Ma dove cacchio è finito? Ecco, lo sapevo. Avrà fatto l'insano gesto. Ma che insano gesto? Non si vede neanche. Giacomo! Giacomino! Giacomo! Giacomino! Ora me l'immagino tutto spappolato con le mosche che gli girano intorno. L'amore dà, l'amore toglie. Dai. Allora, dobbiamo star qua una vita, sbrigati! Ma porca miseria, porca miseria, porca miseria! Qui la roccia è tutta franabile! In caso mai sarà friabile, non franabile. Comunque frana, non è che fria! Ma poi devi venire giù per forza con l'infradito! Eh, dovevo fargli prendere un po' d'aria ai piedi. Allora! Ma porca miseria! Adesso non posso né scendere né salire! Né scendere né salire! Riscendere né salire e rimango qua! Dai, metti il piede là, dove c'è quella sporgenza! Dove? Quella sporgenza lì, a forma di zoccolo di gnu! Ma non conosco lo gnu, devo conoscerlo, zoccolo di gnu! L'altro, mettilo là, nella rientranza, in basso! Quale rientranza? Quella rientranza lì, a forma di vertebra di moffetta, dai! Avanti, dimmi come hai fatto una moffetta! Ho detto vertebra, è dentro, non si vede! Guarda, forse ho trovato un buco! Speriamo che non sia il culo della moffetta, guarda! Dai! Un attimo, un attimo! Mi paziente, mi sto ammattando!